Vabbè c'è l'Auriolo la donna con questa canzone, cos'è la canzone è già abbastanza spettacolo. E si prega, ma che ci possa, il loro saldino ci ha messo l'acqua, e noi dimo, e noi d'amamo, si ha messo l'acqua e un bella, e non aprirò, dove se, questi, che sarimponono il mio incontro, è meglio il vino. E qui la sua, la ducetà, la città, la banchi le galline, perché dove sta a figlia e non so come banca, la ducetà nei banchi, la ducetà della gioventù. Dammi una la metà che mi taglio le vene.